Ancora una volta, sono al confine dell'infinito. Cosa c'è oltre la via nascosta? Morte? No. Niente di così semplice. La parte migliore di me continuerà a vivere dentro le cicatrici che lascio. Io non ho paura dell'oscurità. Affronterò le tenebre. Credendo soltanto nella mia forza. Ho trovato il mio limite mille volte. Eppure continuo ad andare oltre. Ogni errore... una lezione. Ora insegnerò loro a temere me. Diventerò quello che devo essere. Perché? Perché io posso. Perché... Questa è dire... Questa è dire... Questa è dire... Grazie a tutti